È stata presentata lo scorso 21 marzo in occasione dell'equinozio di primavera la nuova opera di Mauro Staccioli, La piramide 38° parallelo, che andrà a incrementare le sculture presenti nel parco artistico di Fiumara d'Arte. La piramide, completamente in ferro, alta 30 metri, costruita nell'arco di 2 anni e mezzo, è stata pensata come una sintesi dell'universale, dove i suoi 3 vertici rimandano a 3 elementi chiave: arte, religione e filosofia. Il suo nome, 38° parallelo, deriva invece dalla sua collocazione all'interno del parco, su un'altura nel territorio di Motta d'Affermo, in provincia di Messina, che guarda il mare e le isole Eolie. Sia possibile riflettere sulle condizioni, sulle nostre condizioni, sulle condizioni dell'essere e dello stare nel mondo di oggi. E mi ha guidato in questo, appunto, questa struttura di carattere triangolare. Quanto il piano iniziale, ho cercato il posizionamento di questa forma triangolare con l'orientamento occidentale. Cioè, ho pensato al triangolo in quanto ho pensato alla Sicilia e al senso che il triangolo ha nella nostra cultura. Pitagora mi è passato per la testa più di una volta e più di una volta ho considerato giusto questo riflettere su questa nostra particolare condizione. Il triangolo di base l'ho individuato con una vecchia portiera di una macchina, di una 500 che ho trovato abbandonata e mettendola in corrispondenza dei raggi del sole ho individuato il posizionamento della piramide. Nel mettere insieme questo disegno, naturalmente, ho preso la decisione di aprire questo angolo in modo da non usare i materiali, ma da lasciare libero il sole di entrare. E questa decisione mi ha dato, come dire, una sorta di particolare entusiasmo, perché è diventata la forma e l'idea che ha determinato poi lo sviluppo successivo. Il sviluppo della piramide ha avuto una conseguenza logica. Quindi mi è sembrata una risposta seria al nostro fare, al nostro cercare di fare in funzione di un essere, di una ragione, di una precisa, di un precisa, di una precisa volontà. Les reflets changeants sous la pluie, la mer.